S'è visto Modore Partito Spot ridomo cena finale diciannovesima Azione Come sto? Eh? Come sto? Sto pettinato? Ma che stai a fare? Eh, rifletto L'obiettivo che riflette io rifletto Cosa? Ho i capelli fuori posto O dico per voi Grazie che gentile che sei Fissiamo gli capelli per favore Stop Motore Partito Spot ridomo cena finale ventesima Azione Anch'io Scusa ma che c'hai in testa? Uso ridomo Ma chi ti ha fissato questi capelli? Eh, io Perché se muovono troppo? No, troppo poco Sembri un sanitario Un cesso Adotto Mo ce penso io Stop S'è visto? Modore Partito Spot ridomo al cena finale ventunesima Azione Che c'hai messo la parrucca? S'è visto? Ma queste sono le comiche Luciana Mi porti le pillole Stop Che c'hai messo la parrucca? Ah, c'hai assi! Si ce c'hai messo la parrucca? Ti c'hai messo la parrucca? T'è visto? Non potremmo Che c'hai messo la parrucca?